E Zietperma sente il pieno e vuole la snegne. A Zietperma si deve fare il sgambinato in sardeg. Se pare il sole alla moda e conti un sacco di fatti. Si deve fare il bali con il brucedore della ruta. Si deve tornare sul bicicletta da Fulvio e poi il tabac meno saiete. Si deve sbevorne fortane, ma così ho spusso il zamod dell'embrosch. A Zietperma si sente l'odore di sissi e poi il branco. A Zietperma si deve fare il mani a crepe panse. A Zietperma si deve fare il pan parciut, tiga e l'embrosch.